Quarta vittoria consecutiva, quinta nelle ultime sei partite per le A7, che passa a Bologna 73-67, sale a 32 punti in classifica e conserva il primato. Si allunga a tre incontri la striscia negativa della Segafredo, che in casa non perdeva da sei match. Felsinei che restano a quota 22 in graduatoria. Ottimo l'avvio delle scarpette rosse, che con Mizov, Kuzmiskas e Bertans si portano sul più 13 dopo 9 minuti, 11-22 al decimo. I lombardi sono superiori al rimbalzo, più 10 alla pausa, e viaggiano con il 63% dal campo, più 21 al quindicesimo. Lafayette e Slaughter ci mettono una pezza, 28-40 all'intervallo. Nella ripresa l'Olimpia amministra l'attivo accumulato, più 9 al ventiseiesimo, 47-54 al trentesimo. In apertura di quarta frazione Tarczewski e Gerrals restituiscono 11 lunghezze di vantaggio alle A7. Aradori ed Ale Gentile non gettano la spugna e le Vunere rientrano a meno 7 al 38esimo, meno 4 al 39esimo. Bertans e Gudaitis chiudono i giochi, 22 su 36 da 2 e più 11 al rimbalzo per Milano contro il 19 su 38 degli avversari. 12 con 4 su 6 al tiro per Gudaitis, 10 e 8 palloni catturati per Tarczewski, stesso score per Mizov. Per la Segafredo 17, 7 palloni arpionati, 5 falli subiti e 25 di valutazione per Slaughter, 13 per Aradori,